Buona la prima al Pala Barton per coach Mazzanti che trova la vittoria a punteggio pieno tra le mura amiche di Pian di Massiano. L'avvio del primo set è in equilibrio, poi Nuacalor sale l'intensità e sul 7-10 Mazzanti è costretto al timeout. Al rientro Firenze scappa 8-13 grazie alla solita Nuacalor insieme a Guerra e la panchina Umbra ferma nuovamente il gioco. Le ospiti prendono 7 punti di vantaggio, poi Perugia risale con Mlinar sul 14-18 e questa volta è Mencarelli a chiamare il minuto di sospensione. La schiacciatrice croata firma i 2 punti consecutivi che portano a contatto le padrone di casa sul 16-18. Mazzanti inserisce anche a Grifoglio la mossa dai frutti sperati. L'aggancio arriva con Avelkova che sigla il 22 pari rendendo vano il timeout richiesto dal Bisonte. Si arriva punto a punto fino a quota 24, poi la Bartoccini forti infissi trova i break giusti con Colas ed Ortolani e mette a terra la palla del 26-24 che termina il set. Nel secondo parziale Firenze scatta e va sul 6-9 con una schiacciata potentissima di Nuacalor. Perugia si avvicina a 8-10 con Avelkova, poi il Bisonte carica fino al 9-14 ed invita la panchina di casa a fermare il gioco. Carcases torna in campo al posto di Mlinar, ma le ospiti allungano sul 10-16 con il servizio vincente di Panteoni. La cubana e Ortolani combinano per il 12-16, Perugia continua ad avere i problemi in ricezione e Mazzanti decide per il doppio cambio. Di Giulio riprende il posto di Agrifoglio in cabina di regia ed Angeloni rileva Avelkova. L'errore di Carcases consegna il 13-21 a Firenze, la strada è ben delineata, l'invasione perugina espleta la formalità sul 16-25. Il terzo set parte con le 2 squadre che si studiano, poi Firenze allunga quando Van Gestel confeziona il 4-7 e la panchina Umbra vuole parlarci chiaro e chiama il timeout. Alla ripresa del gioco il copione non cambia, Mazzanti sostituisce la palleggiatrice, Agrifoglio entra per Di Giulio, ma le Umbre si complicano la vita sbagliando 2 servizi di fila. Poi Ortolani e il muro ci mettono una pezza ed è 11-14. Torna in campo Angeloni, ma il Bisonte corre verso il 12-18. Perugia si riavvicina sul 16-19 e questa volta è Mencarelli a fermare la partita. Al rientro in campo Avelkova sbaglia 2 volte, permettendo a Firenze di allungare 17-21. A questo punto Perugia si compatta e trova un'altra rimonta. Ortolani, Angeloni e un'invasione di Firenze rimettono la frazione in equilibrio e la panchina toscana è costretta al timeout sul 20-21. Belian non trema e mette a terra il 20-22, poi un errore in battuta del Bisonte e Angeloni impattano a quota 22. Iniziano di fatti i vantaggi fino al 27, poi l'allungo decisivo di Perugia arriva con Ortolani ed Angeloni ed è proprio la capitana perugina a mettere a terra la palla del 29-27 che chiude la frazione. L'inizio del quarto set sorride la Bartoccini forti infissi Perugia che si porta sul 6-2 con Ortolani, Mencarelli non ci sta e chiama il timeout. Continua il monologo di Perugia che scappa sull'11-2 con un errore delle ospiti, 3 punti di Rigiulo ed Albrecht. La panchina di Firenze è costretta ancora una volta a fermare il gioco per l'ultima volta. Alle ragazze di casa riesce tutto facile, ancora di Giulio e Angeloni firmano il 14-3. La reazione del Bisonte non arriva e per la squadra di Mazzanti è tutto facile. L'errore di Enweomu consegna il 25-9 di 3 punti alle padrone di casa. Io sono felicissima perché ci servivano questi punti come loro. Io amo questa squadra e quindi sono felice di essere riuscita a contribuire per la vittoria.